Alza bandiera olimpico in Corso Italia in occasione delle finali della Coppa del Mondo di sci alpino paralimpico. Un'occasione preziosa per mettere in relazione le gare in corso di svolgimento con quelle del 2026. Credo che sia un doppio significato. Di per sé l'evento è per il mondo paralimpico importantissimo, per l'alpino in particolare. Poi essendo a Cortina non si può non fare un ragionamento anche di prospettive, di futuro, ma neanche troppo lontano. A parte che atlete e gli atleti hanno anche la possibilità di testare le piste, per cui c'è una valenza formidabile. Sulla stessa linea anche il ministro dello sport. E mi fa piacere anche che questa giornata comunque venga celebrata nel pieno di un grande appuntamento internazionale dello sci alpino paralimpico, perché credo che dovremo sempre di più abituarci appunto a parlare quasi automaticamente ma con convinzione di Olimpiadi e Paralimpiadi, e quindi queste bandiere che salgono hanno anche questo ulteriore significato in questa giornata. Ovviamente soddisfatto il primo cittadino che vede giorno dopo giorno semplificarsi la via che porterà la perla delle Dolomiti fino all'appuntamento del 2026. È una giornata totalmente inclusiva, non solo una giornata, direi che sono state 4 giornate estremamente importanti, perché Cortina ha dovuto mettersi alla prova per quanto riguarda tutta la parte paralimpica, e devo dire grazie alla Fondazione Cortina e soprattutto a tutti i volontari e tutto quello che è stato il sistema anche di Mico che si è messo a disposizione, abbiamo ottenuto un grande obiettivo, e quindi penso che questo sia sicuramente una finestra sul 26 che possa dare degli auspici ottimi.